Questa puttana è il take moda Questa è la funzione Questa è la funzione Nina Chi ce l'abbiamo qui? Sì ne abbiamo un altro Questa scuola che viene verso qua Amy Lucia Lei è mia amica Gia a dire Capisco solo io Ecco Piccola in compresa Sì Tieni Amy Per lei c'è una piccola e bianca Sì Questa è una piccola e bianca Si Piccola e bianca Piccola e bianca Vero Amy Vero Amy Vero Amy Vero Amy Sì Sono piccola Ma sono come la peste punconica questi cuccioli però eh? Mamma mia Mamma mia Rompita Rompita Non ci vuoi venire? Sì Aiaiaiaiaiaiai Vero la masticare Guardalo Dove è morta Non capito che sta combinando Non ti stai a rubicare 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 Guardalo Guardalo Adesso lo devi portare a passeggio Non ti stai a rubicare Non ti stai a rubicare Palla grassa